Calzare, stare qua sul palco anziché come attrice, bisogna dire che lei fa anche musical, quindi insomma si è formata come attrice e poi anche attraverso il canto ha conosciuto il percorso altre strade. Ti piace questa animale? Tanto, è una grandissima emozione e questo teatro è bellissimo, quindi... Noemi Garbo! Gli impressionisti ci hanno già detto tutto. Gli impressionisti ci hanno già detto tutto. Costellazioni di lampioni in genere alla notte. Sarebbe dolce vedere quelle in lontananza lasciarsi col male ancora il cuore di sereno. Treni e fiumi ci hanno portati in gringo. Spiagge e primavera senza fine. Come abbiamo fatto a rimanere soli in questa fioritura di ringhiere. Non diamoci nessun appuntamento. Speriamo di incontrarci casualmente. Speriamo di aver già capito tutto. Speriamo di aver contato tutto. Non raccontate niente. Gli impressionisti ci hanno già detto tutto. E tutto quello che c'era da fare è stato fatto. Abbiamo avuto cura delle sfumature. E in ogni termine il tasto di luce ci siamo confessati sotto luce. E in ogni termine il tasto di luce. Ci siamo sparati, ma non dormi in faccia. Sperando che l'amore facesse la sua parte. Già del libro. Chi sa sul ricordo ci fa tenere bene. Ma il valore di qualcosa che abbiamo perso. Non ci tengo nessun momento. Speriamo nell'incendenza del disegno E che l'amore faccia ancora la sua parte Non c'è nessun impegno Speriamo nell'incendenza del disegno E che l'amore faccia ancora la sua parte Non c'è nessun impegno Non c'è nessun impegno Ma che bello, che piacere Che una teatrante si esibisca in una canzone Mentre aspettiamo che la giuria Non c'è nessun impegno Non c'è nessun impegno Non c'è nessun impegno